Allora, la leva ce l'avete sulla destra. Vai. Una guidabilità diversa, comunque molto bella. Come ti chiami? Leonardo. Leonardo. Qui sì, è così alto, questo non si regola. Non si regola, no. No, l'altezza ce l'ha tutta. Cintura. Guardate che devo vedere se sono giusto. Ce la fai arrivare sul freno? Ok, benissimo. Sì, direi che così va bene. Ok. Un po' diverso dall'attributo. Sì, sì, è una macchina un po' più spartana, Vai. diciamo. Buon divertimento, 5 giri. Grazie. Allora, Sempre verso di Leonardo. me, no? Sì. Questo non è cambio automatico, cioè andiamo sempre in manuale. Il manuale c'hai le palettine che Come però l'altro, no? rimangono ferme sul volante. Questo Ok? qui, no? Sì. Allora tu abbassa la mano, proprio prova a infilare il pollice così dentro, così c'hai subito il cambio indietro. C'è la Possiamo pressione andare. delle gomme un po' bassa, no? Come dici? C'è la pressione un po' bassa. Del pneumatico? No, ma perché i sensori non starano, perché chiaramente girando in pista magari una Vado? gomma ti si alza un pelino la pressione, una gomma meno. Bravo. Qui si tiene così alto. No, sono una scocca vai, la marcia.
Bravo, sei velocissimo. Sì, no, ma te devi correggere. Però mi devo abituare al cambio, ho sempre girato in automatico, se non avevo pensato al cambio andavo no, bene. sei stato molto forte e molto veloce, ma un attimino, siccome dobbiamo fare tanti giri, cioè, Sì, chiaro. l'hai stressato abbastanza. Sì, l'ho stressato. Ok, grazie a te, è stato un piacere. Oh, è stato un piacere, grazie. Ciao, bravo. Com'è andata? Bene? Sì. Guarda ragazzi. Tolgo il video. Molto? Aspetta.